Presentata a Palazzo Marino la terza edizione del Festival Internazionale della Poesia, una rassegna che avrà come tematiche centrali il multiculturalismo e le periferie. Le 2 giorni del MUDEC, il 12 e il 13 di maggio, è solo la vetrina di un festival già in corso e che durerà tutto l'anno. Jacopo Casone. Milano, città mondo, con la poesia a fare da trait d'union tra culture diverse, da trama e ordito per tessere una storia nuova e antica insieme. È questo uno dei temi chiave della terza edizione del Festival della Poesia, che vivrà i 2 giorni clou al MUDEC, il 12 e il 13 maggio. Sono tantissime le lingue che abitano la nostra città, i linguaggi espressivi, ma soprattutto proprio le lingue in forma molto concreta. Credo che questo sia uno dei meriti della programmazione così plurale che è riuscita a realizzare appunto Fernandez. E il direttore artistico, lui che di questo festival è il padre, racconta lo spirito di questo 2018, iniziato presto, già dalla prima settimana di marzo, e che non si esaurirà nella 2 giorni istituzionale, per così dire. Una rassegna che vive e vivrà nelle periferie. Ad ogni zona di Milano, ad ogni municipio, abbiamo dato uno dei nomi delle città invisibili di Calvino, d'accordo con le caratteristiche di ogni, la nascita, il modo di essere, di vivere la realtà, la quotidianità di ogni quartiere. E abbiamo realizzato eventi poetici che hanno coinvolto una quantità enorme di persone e che continueranno per tutto l'anno. Tanti i nomi che animeranno il festival, oltre 260 i poeti che parteciperanno, da Giancarlo Maiorino a Guido Oldani, passando per quegli autori sconosciuti ai più, ai quali Fernandez ha voluto dare spazio. E poi i 3 eventi dedicati a Frida Kahlo, in sinergia con la mostra attualmente al Museo delle Culture, i laboratori di scrittura della comunità psichiatrica Assietta e del carcere di Opera. Il Sud Italia, il Sud America, il mondo intero in questo festival che svela l'invisibile, sta tra la gente di confine, amplia lo sguardo e sposta i margini più in là, rende più grande il centro, a suon diversi.